E wagyu, ciao, benvenuti e bentornati sul canale Super Allan. Siamo qui oggi con un nuovo video. Oggi, come vedete, sono allo stadio Napoli-Salernitano. Wagyu, sembra quasi uno scontro salvezza. E non sono solo, oggi potrebbe essere l'inizio di un nuovo format con una Juventina. Chi l'avrebbe mai detto? Ma sei venuta qui per gufare oppure per... No, in realtà oggi sono con il Napoli. Cioè, tifo Napoli. Michela Amichi, ragazzi, penso che la conoscete da OCV, non ci vediamo praticamente. Da una vita. Esatto. E finalmente oggi siamo arrivati a guardare una partita insieme. Per il Napoli. Sì. Sembra una barzelletta. Ragazzi, speriamo bene. Oggi non voglio pronunciarmi perché veramente la situazione è quella che è. Lasciate subito un bel mi piace, un bel commento, iscrivetevi al canale e fateci sapere qui sotto se volete altre partite insieme. Ecco, assolutamente. Entriamo dentro allo stadio. Allora Miki, sei pronta ad entrare? Sì. La tua prima partita di giorno del Napoli che vieni a vedere? La prima. Ok. Adesso vedrò l'atmosfera com'è? Spero buona. Cioè spero che siano sì, perché quello dobbiamo giocare. Almeno, ragazzi, ci siamo. Dai. Bello. Ma sai che mi mancava lo stadio. Mi fa sempre lo stesso effetto. E poi di giorno mi mancava pure a me. Diciamo che ultimamente sono venuto sempre di sera e non è andato benissimo. Forse è il giorno, forse perché non vedevamo il pallone. Serio? Ragazzi, intanto in curva chi non se la sente, saluti con dignità, vogliamo solo chi ha orgoglio, ambizione e rispetto per la città. Ci sta. Dai, Wagyu, dai. Comune, c'è la cosa. Wagyu, pure messaggio per il Pocio. Pocio, tieni duro. La Vezzi, dai. Dai, Wagyu, dai. Ciao. Ci può segnare la luce. Bravo. Dai, sali. Dai. No, che messaggio. Dai. Angeli, dagliela! E tira. Cambierebbe a prescindere. Buona, vai. L'auto alza palla. Oddio! Mamma mia! No! Non ci credo, Wagyu, non ci credo! Ma cade con una Salernitana! Che gol poi che ha fatto Andrea? Che cazzo stava facendo? Ma poi sapete che questo tiro, ma come facile tirare? Ma è assurdo! Non ci voglio... È un incubo comunque, voglio Chissà, è un incubo Chissà. Chissà è un incubo. Mi viene da ridere. No, ma il portiere non la può mai prendere, l'ha scata sotto fiero. È un incubo, ma una chiacchiera per pure a ridere. No, io non ci sto credendo, l'ha segnato veramente. È surreale. Ma... È buono. Non ci credo. No. Ochoa che cazzo ha preso, era buono, non era fuori gioco. Oh, tira. Va bene. Tirala. Che perché? Ma che cazzo, ma ti dà? Ma va a
sapevi. Giorno per Caius, tira! Gol 6! No, se mi scarsi non ho visto. Sì, non abbiamo problemi in linea. Sì. Non avevo il coraggio di tirare il fuoco. Però che ne riesci a saltare uno. Capito come fa? Calcio punizione come i 3 euro. Vai giù, va in rincorso, speriamo a Maron, speriamo bene. Vediamo che dice. Vediamo. Rigore! Calma però, calma, che chi stanno calma. Mamma. Che attenzione, che lei è un rigore, no? Dovrebbe essere Polità, ti prego. Polità, ti prego. Dai. Guardami negli occhi, Polità. Calma. Mamma mia, che ansia sta partita, che ansia. Ha segnato con il numero 21 frate, sono disci. Vai, buona. No, non ci credo, ma quando è sciuto, non ci credo. No, Caius un altro poco sulla sinistra, era gol. Porca troia. Siamo partiti meglio. Ragazzi, speriamo che il Napoli, oltre per il risultato, segui, ma anche perché se no qua superano, mi dirà guarda tu parti sfortunato, non ti chiamerò più. Ci penseranno loro, manco io, lo diranno stesso loro. Ecco, voi che li odiate, quindi spero di portarvi fortuna il più possibile. Ormai proprio un altro giocatore proprio sembra. Ma ragazzi, un passaggio proprio inutile, senza voglia. Lasci passato mamma mia, senza idee, senza fallo. Non fa fallo. Tira! Non ci credo, che ha pigliato il Joe, che ha preso il Joe, non ci credo, sotto la porta. Non ci credo. Come l'ha presa? Troia. Guarda, nada voto. Va fatto. Oh, tira! Ci manca che ha segnato, non so nemmeno che ha segnato, mamma mia. ha segnato con il numero 13
Finito! Faro 2-1, ha portato fortuna. Se volete un'altra parte insieme fatecelo sapere. Commentate, mettete like, perché qua ho fatto è grosso.